Buonanotte, buonanotte, tutto bene? Buonanotte, buonanotte, handmade front ECGERS Buonanotte LET INVENTINE, buonanotte, slej터3 Sia Velo, grazie La invelcia di Sarri Buonanotte Lucena 133, che abbiamo 10, cerchiamo dopo, andiamo a 133. Questa è finita, ma da battimento, papà, è 173. Ok, vado a 133, 133, vedi? E' chiaro in novembre. Canadà, Noruega, Brantino, San Paolo. E' due J, giù. E' chiaro, passare in novembre. Allove, vamos. Allove. Allove, allove. Allove, a estação, la. Enca-se, metodo. Lezardo, cala, a ci è tutto sucrati, assi? E' un'Estañò sucata, e mi andate qui 4-3 Federico 4-3